ed inizio applicando il contorno occhi Bella Sveglia di Neve Cosmetics. Sul resto del viso stendo la crema idratante eterea, anche questa di Neve Cosmetics. Non c'è due senza tre, infatti il primer, anche il primer Neve Cosmetics, questo è il primer opacizzante. L'utilizzo di un primer colorato è importante quando si devono minimizzare delle discromie, uno step in più prima del fondotinta. Questa è la gomma cancellarughe di Diego Dalla Palma. Serve per riempire, si applica solamente nei punti dove ci sono linee di espressione, rughette, per riempirle prima del fondotinta. Sul contorno occhi applico un mix di un paio di correttori, un paio di colori che prendo dalla ruota, di Collistar. E uso il correttore anche come base sulla palpebra per attenuare anche i rossori. Come faccio spesso, mi faccio aiutare dai polpastrelli per sfumare il correttore. Passo un coton fioc per eliminare ogni eccesso che possa andare a finire nelle linee di espressione. E dato che fa caldo, volevo dire fa caldo, e come stavo dicendo, scusate l'interruzione, e fa caldo, quindi applico un fondotinta resistente, questo è il Made to Last, il colore è lo 040. Sì, è più scura di quello che sembra, Annalisa, bronzata. Ho usato una spugnetta bagnata che mi permette di sfumare bene il colore, soprattutto all'attaccatura dei capelli dove ci sono le discromie più evidenti. Per mantenere il viso opaco mi faccio aiutare dalla Cipria Matte di Neve Cosmetics. Il primer per ombretto in estate è un must. Questo è Diego Dalla Palma. Come primo colore, come colore illuminante sull'arcata sopraccigliare, stendo Vanilla, che è un colore avorio opaco ed è di MAC. Questa è la palettina Neve Cosmetics. All'interno ho inserito quattro dei miei colori preferiti. Sulla palpebra mobile applico Peluche, che è un color grigio beige, luminoso. Come illuminante sull'angolo interno ho scelto un colore shimmer, questo è Virgin dalla palette Naked. Sull'angolo esterno stendo un mix di marrone e grigio, che sono rispettivamente espresso e smoking. Applico il duo, espresso smoking anche sulla rima inferiore. Ho scelto un eyeliner in gel marrone, questo è il Vamp di Pupa numero 002. Sulla palpebra inferiore, vicino all'angolo interno, dall'angolo interno verso metà palpebra, applico Sin dalla Naked.
questo invece è il brillantissimo sidecar, sempre della Naked, che vado ad applicare sulla parte centrale della palpebra mobile. Il mascara è il mascara ultra allungante di Glossip. Passiamo alle sopracciglia. Comincio pettinandole con il pennello 204 di MAC. Per riempirle ho usato il kit di pupa nella versione più chiara, la 001. Le ciglia finte sono velour e sono custom made. Delineo il contorno delle labbra con la matita True Lips di pupa numero 30. Il lucida labbra è uno dei nuovi Jelly Glow, anche questo di pupa, ed è il numero 004. Come fardi in polvere ho usato il numero 04 di Diego Della Palma. Ed infine l'illuminante, che è Like a Doll Golden Infusion di pupa. Come al solito, spero che questo makeover vi sia piaciuto e vi mando un grande bacio e un saluto da Annalisa. Ciao!